Merende a scelta! Olè! Dè di, ne la che l'aspettava ad Nelì! De la che aspettava a Miguel! Mi che sono in lei! Mi che sono sempre in lei! Mi che sono sempre in lei! La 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 I muchace e le muchace vanno lì da un dindondero Ma ma dammi del dindiero Ma ma dammi del dindri I muchace e le muchace vanno lì da un dindomero Ma dammi del dindiero Ma ma dammi del dind Renaissance E di don de dind frosting E la che l'aspettava E gli aspettava Miguel E Scripture Per far attalire scegli la merenda a che ti gusta Con le sue merende a scelta vi presenta di lì lì, lì la que lo aspettavà, mi Mister Mi gesso mi E ti, e ti, e ti non dice niente E ti, e ti, e ti non dice niente E ti, e ti, e ti non dice niente E ti, e ti dice niente a Miquel Mi gesso sempre mi I mucciacci e le mucciacci Vanno lì dal dinton d'ero Mamma dammi del dino Mamma dammi del dino I mucciacci e le mucciacci Vanno lì dal dinton d'ero Mamma dammi del dino Mamma dammi del dino Per 40 lire, scegli la merenda che più ti gusta. Il merendero. Le buone merende al cioccolato. Olè, merende a scelta. Olè. Ogni giorno un gusto diverso. Il merendero. Garantito dalla famosa qualità, palmone. Si presenta... Il merendero. Mamma, mamma, lo sai che c'è? È arrivata la corriera, la corriera, din-don-dera, la corriera, din-don-dè. Mamma, mamma, lo sai che c'è? È arrivata la corriera, la corriera, din-don-dera, la corriera, din-don-dè. È il din-don-dero. Lelì, lelà, lelà che l'aspettava, lelì, lelà, lelà che l'aspettava, lelì. di la che lo aspettava di lui, di la che lo aspettava di lui. Mi che sono mi? E ti, e ti, e ti non dice niente, e ti, e ti, e ti non dice niente, e ti, e ti, e ti non dice niente, e ti, e ti dice niente a Miguel. Mi che sono sempre mi? La Corriera si è fermata nella piazza del paese, le finestre sono accese, le finestre sono accese. La Corriera si è fermata nella piazza del paese, di la che lo aspettava di lui, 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 di Sto aspettando il merendero. Olè, merenda scelta! Ogni giorno un gusto diverso e prodotti sempre freschi di buon cioccolato. E io ho una nuova merenda, il tal blanco. C'è il merendero! Garantito dalla famosa qualità Dalmone! Unipresenta... C'è il merendero! Mamma, mamma, non sai chi c'è? È arrivato il maracchero, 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 maracchè. Mamma, mamma, non sai chi c'è? È arrivato il maracchero, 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 maracchè. È il dindondero! Lelì, l'ala, l'ala che la aspettava Lelì, l'ala che la aspettava Lelì, l'ala che aspettava Miquel, Miquel sono mi, e ti, e ti, e ti non dice niente, e ti, e ti, e ti, e ti non dice niente, e ti, e ti dice niente a Miquel, Miquel sono sempre mi. Il Dindondero Il Dindondero Ogni giorno un gusto diverso e prodotti sempre freschi di buon cioccolato E io ho una nuova merenda, il Talblanco È il Merendero Garantito dalla famosa qualità Talmone Talmone presenta il Merendero Mamma mamma lo sai che c'è, sta arrivando un gran torero Col vestito rosso e nero, col vestito rosso e nero Mamma mamma lo sai che c'è, è arrivato un gran torero Col vestito rosso e nero, col vestito rosso e nero Il Dindondero Il Dindondero Il Dindon Il Dindon Il Dindon Perché sono sempre lì La corrida è rimandata perché il torero è raffreddato Il Dindon Il Dindon Il Dindon Il Dindon Il Dindon Si chiesto sempre lì Cosa fai sotto il sombrero Olè Merende a scelta Ogni giorno un gusto diverso E prodotti sempre freschi di buon cioccolato E alle altre merende si aggiunge ora un merendero tutto nuovo Il merendero garantito dalla qualità Talmone Talmone presenta Il merendero Mamma mamma lo sai che c'è C'è un trenino sul videro Ciuppe ciuppe ciuppettero Ciuppe ciuppe ciuppette Mamma mamma lo sai che c'è C'è un trenino sul videro Ciuppe ciuppe ciuppettero Ciuppe ciuppette È il dindondero De la che lo aspettava Lely De la che lo aspettava Lely De la che aspettava Miguel Miguel son mi E ti, e ti, e ti non dissi niente E ti, e ti, e ti non dissi niente E ti, e ti, e ti non dissi niente E ti, e ti dissi niente a Miguel Il trenino ciuffettero entra nella galleria, la più lunga che ci sia nel paese di Miguel. Il trenino ciuffettero entra nella galleria, la più lunga che ci sia nel paese di Miguel. È il Dindonderò! E ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti, e ti, dici niente a Miguel. E che sono sempre me? E tu Miguel, sei sempre lì, cosa fai se tu sombrero? Sto aspettando il merendero! Olè, merenda scelta! Ogni giorno un gusto diverso, e prodotti sempre freschi, di buon cioccolato. E io ho una nuova merenda, il Talblanco. È il merendero! Garantito dalla famosa qualità Talmone! Talmone presenta il merendero! Mamma, mamma, lo sai che c'è? È arrivato il cirqueque, tre spalancamo le finestre per vedere il cirqueque. Mamma, mamma, lo sai che c'è? È arrivato il cirqueque, tre spalancamo le finestre per vedere il cirqueque. È il din idolero! Lera, lera che l'aspettava, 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 lera che aspettava, miguel. E che sono me! E ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti dici niente, Miguel. I che sono sempre mi. I che sono sempre mi. E tu, Miguel, sei sempre lì? Cosa fai sotto il sombrero? T'ho aspettando il merendero. Merende a scelta, ogni giorno un gusto diverso, e prodotti sempre freschi di buon cioccolato. E alle altre merende si aggiunge ora un merendero tutto nuovo. Il merendero garantito dalla qualità, Talmone. E' tornato! E' tornato! Ma chi? Talmone presenta... Miguel Sumi. Ma, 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 lo sai chi c'è? E' tornato per davvero. E' tornato sul veliero. E' tornato sul velier. E' tornato sul velier. E' tornato sul velier. E' il dindondero. Lelà, l'elà che l'aspettava, Lelà. Lelà, l'elà che l'aspettava, Lelà. Lelà che l'aspettava. E' fragwelli amistot from Gabbé! Miguel son mi Estì, estì, è ti non dize niente Estì, estì, è ti non dize niente Estì Edì, estì, è ti non dize niente Estì, è ti dize niente a Miguel Miguel son sempre mi Belliero in mezzo al mare Corre insieme a le baleni Lo salutano le sirene Lo salutano le ire Il Belliero in mezzo al mare Corre insieme a le baleni E lo sound Idle, E lo sound Idle, E lello sound Idle, e l compare Date al Dindar над e rardo Leli, Lela, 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 che lo aspettava Leli, Lela, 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 che lo aspettava Leli, Lela, che aspettava Lela, che aspettava Miguel Miguel, sube E ti, e ti uudizce niente E ti, e ti, e ti non dici niente E ti, e ti, e ti non dici niente E ti, e ti dici niente a Miguel Miguel son sempre mi Bentornato Miguel, cosa porti ai miei bambini? I biscotti mattutini Si, il buongiorno si vede dal mattutino Talmone Il biscotto della prima colazione Sempre fresco e friabile come appena fatto dalla mamma I mattutini Talmone aiutano tutta la famiglia a cominciare bene la giornata Per questo il buongiorno si vede dal mattutino Garantisce Talmone È tornato! È tornato! Ma chi? Talmone presenta Miguel son mi I tengolci tutta cantoneca È tornato in guondolet» È tornato in guondolet Miguel son mi E ti, e ti, e ti non dici niente E ti, e ti, e ti non dici niente E ti, e ti non dici niente E ti, e ti dise niente a Miguel Vighe sono sempre me Voga e va alla gondolezza e diventa un teatrino Che simpatico arlecchino, che simpatico arlecchino Voga e va alla gondolezza e diventa un teatrino Che simpatico arlecchino, che simpatico arlecchino E' il dindondero Vighe sono sempre me Ciao Miguel, porto i biscotti? No, ti porto i gianduiotti Gianduiotti Talmone La specialità di Torino Questa è la confezione primavera E questa è la confezione tradizione Con la famosa piazza San Carlo di Torino Ma ricordate In stile giovane o in tradizione Il gianduiotto di Torino è gianduiotto Talmone E non dimenticate di regalare anche i cioccolatini Talmone Garantisce Talmone E' tornato! E' tornato! Ma chi? Talmone presenta Vighe sono me Ma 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 lo sai chi c'è? E' tornato per davvero E' tornato in mongolfiera E' tornato in mongolfie Ma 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 lo sai chi c'è? E' tornato per davvero E' tornato in mongolfiera E' tornato in mongolfier E' tornato in mongolfiera E' tornato in mongolfier E' tornato in mongolfiera e che ti c'è? Vola, vola, mongolfiera, vola tra le nuvolette, sopra i prati e le casette, vola, vola, vola e va. Vola, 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 v Miguel sono sempre me. Bentornato Miguel, cosa porti ai miei bambini? I biscotti mattutini. Sì, il buongiorno si vede dal mattutino talmone, il biscotto della prima colazione, sempre fresco e friabile, come appena fatto dalla mamma. I mattutini talmone aiutano tutta la famiglia a cominciare bene la giornata. Per questo il buongiorno si vede dal mattutino. Garantisce talmone. Il buongiorno si vede dal mattutino talmone. Mamma, mamma, lo sai chi c'è? È tornato per davvero, è tornato in vaporiera, è tornato in vaporiera. Mamma, mamma, lo sai chi c'è? È tornato per davvero, è tornato in vaporiera, è tornato in vaporiera. Mattutini talmone per la prima colazione. Lelì, lelà, lelà che l'aspettava, lelì, lelà, lelà che l'aspettava, lelì, lelà che l'aspettava, lelì, lelà che aspettava Miguel. Miguel son mi. Mattutini talmone per cominciare bene la giornata. E ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti, e ti non dici niente, e ti, e ti dici niente a Miguel. Miguel son sempre mi. Bentornato Miguel, cosa porti ai miei bambini? I biscotti mattutini. Mattutini talmone, come appena fatti dalla mamma. E ti non dici niente? Si, garantisce talmone.